brutta faccia da triglia, vieni a vedere dove siamo finiti. Eccomi, capitano. Guarda, siamo nel più grande e bellissimo teatro che ci ha tenuto compagnia e ci ha ospitato tutto questo tempo. Evviva, Billy! Capitano, ho la pelle d'oca, sono così emozionato. Billy, hai visto? Il teatro stabile dal vivo, ti piace? Oh, capitano, posso dire una cosa? È meglio degli Jabuchikama, capitano. Forza, forza, Billy, prepariamoci perché tra poco inizia lo spettacolo, Davvero? Dal vivo? Sì, Billy, anche per noi. Evviva! Allora andiamo! Evviva! Billy. Sì, capitano? Mi raccomando, non mangiare sempre gli Jabuchikama. Va bene, capitano, solo popcorn. Billy, chiudi quella bocca da tricheca! Eccoli qui, i nostri Billy e Kid. Eccoli qua. Ma questa qui è un'esclusiva, un'esclusiva. Vedere dietro questo teatrino chi c'è. E chi c'è? Ci sono queste due persone meravigliose che abbiamo conosciuto tante volte noi a Sette Gold, il Barabao Teatro. Grazie per l'invito. Grazie. Un abbraccio a tutto il pubblico. Noi vi ringraziamo prima di tutto perché avete svelato una cosa ai bambini che sempre fanno questa domanda: ma chi c'è dietro, Billy? Ma quanto grandi sono Billy e Kid? Eccoli qui. Eccoli qua. Sì. Non sono molto grandi, facciamo sempre vedere la mano di Ivan e i personaggi. È vero che la mano di Ivan è abbastanza grande, ma infatti guardate la mia perché così si vede meglio, ecco. Sono personaggi di carta molto piccoli, sono fatti con quello che avevamo a casa durante il periodo del lockdown, perché loro sono nati là. E c'è un altro segreto: ora siamo tutti e due dietro le quinte, però se notate la voce arriva da una sola bocca. Vai. E cioè da me. Ecco qua. Il segreto è questo: ha cominciato Romina un pomeriggio di grande tristezza nel primo periodo in cui c'è stato il primo lockdown e quindi non sapevamo più come fare per poter lavorare. In un pomeriggio l'ho sentita trabattare nel nostro studio, ha preso il suo tablet, lo ha indirizzato verso un teatrino di silhouette, così che si chiamano, che avevamo comprato a Londra in uno dei nostri viaggi di lavoro, e sono nati questi due personaggi, Billy e Kid. Quando mi ha fatto vedere il video per la prima volta ho detto: questi saranno sicuramente la nostra, tra virgolette, salvezza artistica, e infatti per quest'anno ci hanno veramente dato grandi soddisfazioni. E tu, Ivan, che ruolo hai in tutto questo? Allora, io mi diverto tantissimo a scrivere le canzoni dei vari pezzi che registriamo, e poi mi piace molto fare tutti i personaggi di contorno. Siccome adoro fare i dialetti, vado dal siciliano al napoletano al calabrese. Ce ne devi regalare uno di personaggio, Signore e signore, benvenuti al Teatro Verdi, ve lo dice uno che è da Padova Centro. Questo per esempio si chiama Nunzio ed è spesso dentro le nostre puntate perché amo la Sicilia per tutto quello che rappresenta anche per l'Italia, ma soprattutto per il suono, no, dei siciliani e quindi il dialetto che portano. Romina, questi due personaggi hanno avuto un successo strepitoso tra i bambini, li hanno portati a teatro forse per la prima volta, molti di loro hanno capito che cos'è il teatro e ci fanno pensare a tante cose della nostra storia, intanto alle marionette e a tutta la storia del teatro attraverso le marionette, che è molto anche italiana, ma anche qui a Padova c'è il cinema fatto attraverso gli specchi e le ombre, quindi è proprio una cosa che ha diversi livelli di lettura che piace un po' trasversalmente. Infatti è stata un po' la richiesta che ci siamo anche fatti artisticamente, che è quella di unire la tradizione, quindi il teatro di figura, perché è un genere di teatro di figura, unirla alle nuove tecnologie, unendo anche l'aspetto appunto del precinema, perché infatti i bambini sono bellissimi, tra l'altro, quando ci danno i rimandi, perché a volte lo chiamano cartone animato, a volte lo chiamano spettacolo, a volte film, quindi è bello perché ancora è talmente una cosa nuova che è nata veramente così dal niente, che ancora non riusciamo anche noi a dare
bene la definizione, ma che cos'è? Effettivamente è un po' un cartone, un po' un film, un po' uno spettacolo teatrale. Alla fine abbiamo detto sono Billy e Kid, non sappiamo cosa sono, ma sono loro e sono però molto sì, forti. sono ombre cinesi che fanno concorrenza ai cartoni giapponesi. Esattamente. Esatto. Ma è stato proprio quella la cosa bella anche, che nell'unione delle diverse forme artistiche, no? Come il teatro, il video, la musica, si è proprio materializzata un'unione che ha portato appunto a questo, quello che sono le puntate appunto anche che abbiamo realizzato in collaborazione proprio prodotte dal Teatro Stabile e dalla Camera di Commercio, e si possono trovare su Backstage. Lì veramente sono molto cresciuti i personaggi e le puntate anche, perché mano a mano abbiamo visto il nostro modo di lavorare con i personaggi, con le sagome, con i fondali, con i colori, è proprio andato crescendo nel tempo. Francia, correva l'anno 1785. A pochi passi da Parigi, grandi re dissero qui, della reggia di Versailles tu ti innamorerai. Anche i cancelli son d'oro qua, migliaia di specchi e di sofà, lusi pomposi e regalità, ogni suo ospite respirerà. Immensi portoni si aprono, sontuosi vestiti si indossano, la vita di corte è pregevole. Monsieur Robert, secondo lei questi orecchini di diamanti saranno graditi a mia moglie? Credo proprio che la regina Maria Antonietta apprezzerà questo taglio così particolare. Ho pensato di farle una dolce sorpresa. Glieli farò recapitare dentro la torta, proprio il giorno della festa del battesimo di nostro figlio. Un presente davvero elegante, sire, ma fino ad allora dove conserverete questo preziosissimo tesoro? Nella stanza adibita officina dei miei lucchetti. Il fabbro François ha creato una cassaforte dalla serratura inespugnabile. Non esiste posto più sicuro di quello. Billy, quegli orecchini saranno nostri! Ma dov'è l'officina reale? In un cortile interno del secondo piano della reggia. Ecco come ci arriveremo. Attraverseremo il labirinto di siepi, partiremo dal lato sud e ne usciremo dal lato nord, a ridosso della fontana di Nettuno. La cosa più bella che è nata da questo progetto è che c'era una forte richiesta, ovviamente dall'esterno, di fare in modo che gli artisti potessero in qualche modo continuare a comunicare con il pubblico, e quindi ci sono state diverse sperimentazioni. Noi in cuor nostro non riuscivamo a fare teatro per il video, quindi non riuscivamo a riprenderci mentre facevamo delle scene, ritenevamo come dire il vetro della telecamera una distanza molto alta tra noi e il pubblico, e questa opportunità ci ha dato la grande gioia di poter anche lavorare per qualcuno a servizio di qualcos'altro che appunto è diventato così importante che oggi sono reali, vivono con noi. C'è stato un aneddoto veloce, se posso raccontarvelo. Abbiamo lavorato moltissimo, ci sono stati giorni in cui abbiamo fatto anche dalle 8 del mattino a mezzanotte, perché ci si fa prendere dall'energia, o che scambiavamo le 3 del pomeriggio per le 3 della notte. Purtroppo al buio continuamente succedeva. Una domenica eravamo stanchi morti, ma dovevamo comunque lavorare perché eravamo, come dire, quasi sempre in ritardo sulle riprese. È stato bellissimo perché ci siamo guardati. Romina è andata nello studio in cui abbiamo tutto il materiale, nel laboratorio, ha bussato alla porta, ha aperto la porta ed è successo questo. Scusate, noi dovremmo lavorare oggi con voi due, ma possiamo? Io ho un sonno pazzesco. Capitano, io sono stanco morto. Ho capito, grazie. Grazie a te. Chiudi quella porta. Ha richiuso la porta Romina e lì abbiamo quasi Oggi pianto. vacanza! Perché era come se loro due ci avessero fatto, come dire, prendere questo momento di pausa, per farvi capire quanto sono reali per noi in questo momento. Infatti, effettivamente, poche parole che ci avete raccontato, questo piccolo regalo che ci avete fatto, ci avete fatto proprio entrare in questi personaggi che sono, si vede, diventati parte di voi. Sì. Sono personaggi, però sono anche grandi attori, perché si sono cimentati anche in opere teatrali
teatrali di una certa rilevanza, non solo temi per bambini, ma anche Goldoni, I Due Gemelli, tanti si stanno lanciando veramente attraverso produzioni sempre più complicate. Infatti, la cosa bella sono le produzioni, ma sono anche i rimandi dei bambini, perché l'ultimo proprio rimando che abbiamo avuto, che è fantastico per noi, è quando loro ci vedono e dicono: e questi chi sono? Quando vedono loro i personaggi invece rinascono e quindi dicono: ah, che bello, loro vogliamo vedere. Quindi la cosa bella per noi è aver creato qualcosa che vive al di là di noi, e i bambini, le persone, il pubblico vogliono vedere loro, di noi due non gliene frega niente. Quindi... Ma adesso non siate troppo modesti, perché voi non è la prima volta che lavorate con le scuole, con i ragazzi, anche attraverso 7 Gold, con delle produzioni bellissime, che tra l'altro sono state apprezzate anche dalle scuole moltissime, dai ragazzi moltissimi. Quindi devo dire che niente nasce dal niente, sicuramente questo grande lavoro e anche la grande modestia di mettersi dietro a una piccola sagoma certe volte appunto diventa anche forse più premiante, però il lavoro educativo e formativo, la creazione dei testi, il fatto di comunque accompagnarli in un percorso di avvicinamento sia alla cultura del nostro territorio che al teatro, è tutto è veramente un lavoro molto importante che c'è dietro. Parlavi, Alessandra, delle tematiche che abbiamo sviluppato. Una cosa che ci è piaciuta molto riscontrare è che anche alcuni bambini, ma non solo, anche gli adulti, per esempio nell'episodio di Robin Hood, abbiamo lavorato anche sull'immagine di Robin Hood, abbiamo pensato di dare l'opportunità a Billy di diventare Robin Hood, e spesso in teatro, ma anche nel cinema, si va a catturare il physique du rôle che può meglio interpretare quel personaggio. Noi abbiamo voluto un po' stravolgere questa idea e quindi mettere Billy, che è bello cicciotto, che quindi non potrebbe proprio fare Robin Hood, giusto Billy? No, infatti. Abbiamo dato a lui questa opportunità ed è arrivata una bellissima restituzione da parte del pubblico, che ha detto: questa è un'ulteriore dimostrazione che il teatro può veramente dare spazio a tutti, e quindi è anche un piccolo messaggio che vogliamo dare anche ai giovani, no? Di non pensare di omologarsi, ma che tutto è possibile, soprattutto quando si fa teatro e quando si fanno... E soprattutto una cosa meravigliosa, che è questo anche uno dei messaggi che è importante, è che in un momento buio come quello che stiamo vivendo, quello che abbiamo vissuto, non è mai completamente buio, c'è sempre una luce che può far filtrare delle cose. Quando abbiamo iniziato a lavorare su questo, mai avremmo pensato che li avremmo visti qua. Quindi questa cosa è un regalo per noi e che noi vogliamo fare al pubblico, perché è lì la magia, il teatro, e quindi siamo felici, è una grandissima felicità per noi. E adesso avere una giornalista davanti che ci sta intervistando, avere un cameraman davanti, quando abbiamo iniziato con questi due, cresce la fama di questi due personaggi che giustamente calcano le scene di un teatro vero in un momento bello, che speriamo sia di riapertura e di rinizio per tutta la cultura a livello di tutti i settori. Devo dire che è una cosa bellissima, è un altro riscontro altrettanto importante di quanto i ragazzini si siano appassionati a questo piccolo teatro, perché poi giustamente, come diceva Romina, la magia è nel teatro, che sia di carta o che sia fisico, così è sempre in quella vicinanza. La magia è proprio un concorso che è stato lanciato e che ha coinvolto i ragazzini, che a loro volta si sono sperimentati facendo dei contributi video, delle fotografie, dei disegni, qualsiasi cosa dedicata proprio a questi due personaggi. Devo dire che loro sanno sempre prendere anche aspetti che noi non vediamo delle cose. Per voi com'è stato questa seconda parte del lavoro? Anche in questo caso inaspettata, ma assolutamente nutriente. Una semplice domanda: che cos'è per te il tesoro? Ha suscitato delle grandi restituzioni in disegni, in foto, bambini che si mettevano il giorno stesso in cui vedevano la puntata a costruire il loro teatrino, a ritagliare le loro forme. Li abbiamo attivati, e in un momento come questo in cui c'è molta sfiducia, o comunque c'è sempre da stare attenti giustamente alle regole, alle disposizioni, ritrovare la gioia del facciamo finta che, anche con un pezzo di carta qualsiasi, ci ha dato grande gioia. E stanno arrivando disegni, opere, stanno arrivando poesie
poesie, canzoni su di loro, e quindi stanno veramente su che cos'è il tesoro, oppure sono andati alla ricerca loro del tesoro, ci hanno mandato delle foto con dei pupazzi, uno con la maglietta scritto Ibrahimovic, perché si vede che per lui è il tesoro. Il suo tesoro, sì. Ognuno ha il Di suo. tutto, ognuno ha il suo, quindi quindi veramente stanno arrivando tanti disegni, tante opere. C'è ancora un pochino di tempo fino al 31 di maggio. Esatto, il 31 di maggio ci sarebbe questa data di scadenza, diciamo, quindi appena avete voglia di partecipare, appunto, mandateci tutte le vostre opere su contatti@barabauteatro.it. Noi saremo felicissimi di inviarle poi al Teatro Stabile, che, come vedrete, come state vedendo sui canali social, sta poi restituendo questa visibilità. Sì. Anche perché la cosa bella che abbiamo riscontrato nel lavoro anche, e anche in questa call che abbiamo fatto, è la bellissima collaborazione che è nata con il Teatro Stabile, perché ogni proposta artistica ha trovato dall'altra parte persone veramente molto disponibili e aperte, che hanno subito colto sì, facciamolo, con molto entusiasmo. Quindi veramente li ringraziamo di cuore per questa apertura, questa disponibilità. E anche noi è stato naturalmente la Camera di Commercio di Padova, di Venezia, di Rovigo, perché senza loro niente sarebbe potuto accadere. Andrea Grandese, responsabile marketing e comunicazione del Teatro Stabile del Veneto. Ormai si parte con la programmazione, i teatri che riaprono, e quindi è un po' una gioia vedere il teatro che rivive. Sì, siamo molto contenti, abbiamo riaperto da pochissimo, il 5 maggio, con Trittico Dantesco di Fabrizio Arcuri, e stiamo preparando una programmazione per il periodo giugno-luglio che presenteremo a breve. C'è voglia di tornare a teatro? Moltissima, c'è moltissima voglia. Abbiamo esaurito tutti i biglietti per questo nuovo spettacolo nel giro di 3 giorni per la prima settimana, nonostante fossero molto pochi per le restrizioni ovviamente dovute ai protocolli Covid, e abbiamo avuto tantissime richieste. Anche i ragazzini sono parte attiva del teatro attraverso i progetti del Teatro Stabile del Veneto. Uno che ha avuto molto successo sono queste storie di carta. Qual è stato il segreto secondo lei? Il segreto senza dubbio di una produzione pensata appositamente per i bambini. Abbiamo avuto anche lì un grande riscontro. È un progetto che è nato grazie alla Camera di Commercio di Padova, che da poco più di un anno è nostro socio assieme alle altre 2 Camere di Commercio, ed è un progetto fatto da Barabao Teatro, e abbiamo avuto tantissime richieste anche per proseguire questi progetti. Ecco, ci sono tante rassegne dedicate ai ragazzi. Il teatro per loro però deve essere studiato, deve essere pensato, deve essere qualcosa di nuovo. Sì, il segreto secondo noi è quello di affidarci a compagnie che realizzano spettacoli apposta per i ragazzi, quindi non adattamenti ma cose pensate proprio per il pubblico più giovane. Questo trasferimento in video che abbiamo fatto con Barabao ha funzionato benissimo, e diciamo che conferma questa nostra teoria. Ecco, il legame tra l'economia e il territorio è importante proprio per sostenere il teatro in questa fase comunque complicata, in cui, come abbiamo anche raccontato, i posti a disposizione sono meno, e comunque ideare della programmazione è ovviamente costoso. In questo caso il sostegno delle Camere di Commercio, che sono ben 3 a fianco del Teatro Stabile del Veneto, è importante. Più che importante, è fondamentale per noi. L'ingresso delle Camere di Commercio come socio non è solo un ingresso simbolico, è un ingresso anche proprio di finanziamento, e ci permette di realizzare molti più progetti. È un progetto che stiamo portando avanti, adesso entrerà anche Assindustria Veneto Centro, sempre nel nostro ente, e quindi il sostegno non solo pubblico ma anche di tutte queste istituzioni private per noi è fondamentale. È un modo anche per raccontare le imprese, raccontare la storia di questo Veneto che si fonda sul lavoro molto spesso. Certamente, a questo proposito, sempre con le Camere di Commercio, sempre con Barabao e con altre realtà locali, stiamo preparando un progetto di teatro d'impresa che racconterà proprio questo tessuto industriale e imprenditoriale della regione. E per i bambini qualcos'altro alle porte? Per i bambini la nuova direzione di Giorgio Ferrara, che è appena entrato in carica, sta preparando assieme al programma autunnale un programma dedicato, che non possiamo ancora svelare. Qualche sorpresina allora per quanto riguarda i ragazzi, però bisogna dire che anche attraverso il portale e il backstage che voi avete messo a disposizione un po' di tutti, questo è stato un modo per far incontrare il teatro trasversalmente tra generazioni.
Sì, diciamo che pur in un periodo così difficile come questo ci è stato utile per inventare cose nuove. Ha molto funzionato il portale Backstage con oltre 12.000 registrazioni in 4 mesi. Hanno funzionato anche altre iniziative per i bambini come le favole della buonanotte. Abbiamo fatto oltre 100 favole che sono state molto ascoltate e quindi abbiamo avuto un grandissimo riscontro dal mondo famiglia e bambini. E i disegni sono arrivati numerosi? Numerosissimi, dobbiamo ancora raccoglierli tutti. Sia gloria a Zeus! Con noi lui resterà! Quindi posso farti una domanda? Quella cannonata era un po' troppo forte, io non mi sento molto bene, e tu? Oh no, capitano, io sto benissimo, mai stato meglio! E anche questa volta niente tesoro! Ma sì, capitano, l'importante non è vincere, è partecipare! Billy, chiudi quella bocca da trichetto! Stop! Ottimo lavoro, ragazzi! Molto bene, e ora pausa pranzo! Insalata greca per tutti! Finalmente questa maschera togliamo, dal sudore ci asciughiamo e a mangiare noi andiamo! Via! Scusate! Qualcuno mi può tirare fuori da questa vestita filarmonica? Avrei fame anch'io, Dicevamo, Romina, che però tutto questo è molto educativo, è molto pensato, studiato proprio per i ragazzi, perché è un teatro per loro. Certo che sì, è un teatro per i ragazzi e che come tale vuole passare anche dei contenuti letterari. Per esempio, appunto, nella piattaforma Backstage alcuni episodi sono dedicati e presi da dei romanzi molto conosciuti della letteratura, della narrativa per ragazzi. Poi anche abbiamo voluto legare alcuni episodi a delle storie, ma degli eventi storici reali, e quindi per esempio anche lì si trovano, abbiamo chiamato a spasso nel tempo, no? Li abbiamo fatti viaggiare nel tempo, e quindi anche lì c'è stato uno studio da parte nostra di eventi che sono veramente accaduti e li abbiamo legati ai due personaggi. Questo per far passare il nostro punto è sempre far passare contenuti educativi, culturali, attraverso la gioia, attraverso il divertimento, attraverso la partecipazione dei ragazzi, del pubblico. Quindi questo vuole essere un po' il nostro mood di azione, e questo implica, mi dispiace dirvelo ragazzi, ma parecchio studio, perché poi lo si vuole portare in maniera divertente e leggera, ecco, in questo modo. Studiare fa bene, conoscere fa bene, e comunque nessuna cosa è mai molto semplice, nemmeno Billy e Kid, perché realizzare una puntata è molto impegnativo, vero Ivan? Sì, assolutamente. Abbiamo trovato finalmente una quadra dopo... Ho detto quadra, è esploso. Abbiamo trovato una quadra negli ultimi mesi che ci permette di avere tipo un giorno per scrivere tutto il copione, quindi dopo aver studiato l'argomento, come diceva Romina, la scrittura del copione, quindi chi dice cosa aggiungendo i personaggi. Un altro giorno ci vuole solo per disegnare sia gli scenari che sono dietro appunto i personaggi, che i personaggi stessi, che ogni volta sono diversi per ogni storia. E a questo proposito vogliamo ringraziare chi ha disegnato Mattia Scaggiante, il fumettista che ha disegnato i personaggi così come li vedete. Grande Mattia. E ringraziamo anche Marta Piccolo per tutti scenari. I fondali. Esatto. Dopodiché c'è un altro giorno che ci occupa per scrivere la canzone o le canzoni della puntata del singolo episodio. E qua ringraziamo Cristina Ranzato e Oscar Chellin e il TJ Service Luca Favretto, e questi sono coloro che hanno lavorato e stanno lavorando per cantare. Okay. Poi ci sono un paio di giorni abbondanti per registrare tutte le scene. Pensate che per fare un unico episodio di 12-13 minuti lavoriamo... Lavoriamo 3 giorni. 3 giorni per riprendere, e abbiamo fatto un calcolo che più o meno riusciamo a riprendere 600
ciak, 600 scene. Di queste 600 ne tiriamo via una buona parte, 150 restano disponibili perché sono quelle venute meglio, e da queste si fa un ulteriore taglio, come sapete anche voi funziona così. E in questo ringraziamo Ivan Di Noia e Romina Lanzato, perché loro fanno tutto questo lavoro. Dopodiché c'è Romina Lanzato che ringraziamo perché ci vogliono altri 2 giorni solo di montaggio di tutte le scene, fino a quindi, che appunto insomma, più o meno siamo sui 10 giorni abbondanti, 12 giorni per fare un singolo episodio. Quindi c'è una squadra dietro. Sì, alla fine abbiamo fatto il conto che tra tutti quanti siamo più o meno sulle 15 persone che si occupano di diverse mansioni naturalmente, ma che poi abbiamo messo insieme proprio come una squadra di calcio e hanno collaborato tutti insieme per la realizzazione. E che fanno anche in qualche modo arrivare la notizia di queste nuove puntate. Quindi a proposito ringraziamo Barbara Codogno, il nostro esatto, l'ufficio stampa, insomma, ringraziamo tutti, abbiamo detto tutti, tutta la squadra, tutta anche la tu squadra. Che stai guardando, anche te ringrazio, grazie di cuore. E un ringraziamento naturalmente speciale va alla Camera di Commercio che ci ha prodotto, e al Teatro Stabile del Veneto che ha prodotto e creduto in questo progetto. Grazie. Ecco. Ed è incredibile, no? Pensando al Covid, a quello che è successo in questo anno, che proprio in questo anno difficile si sia riusciti a trovare una combinazione così tangibile, no? Tra enti di grande valore nel territorio, appunto, ripeto, so che è banale, ma da 2 pezzi di carta. E quindi la forza di questo progetto è quella di unire, no? Queste entità che stanno lavorando nella speranza di poter subito, il prima possibile, tornare a sederci su quelle bellissime poltrone. Ah, è uno scoop. Glielo diciamo o non glielo diciamo? Sì, lo diciamo. scoop glielo diciamo. Sì, dai. Allora, due oggi sono scoop. Due scoop, Dopo io ne sapevo uno. Comunque, il primo è che proprio oggi abbiamo iniziato le prove per portare in live, nello spettacolo teatrale dal vivo, i nostri Billy e Kid. Quindi ve lo dicevo, ma con un proiettore un po' più grande. Sì. Abbiamo iniziato il cast, naturalmente da noi 2 si è allargato, saremo 6 nel cast completo e quindi sì, è già un trucco, insomma. È il secondo personaggio di prima. Certo, lui non può mancare assolutamente, lui è un po' narratore, un po' disturbatore, c'è una cicatrice grossa così, però è buono lui, è buono. Il secondo scoop invece è un'altra idea che stiamo sviluppando, quella ci vuole un po' di tempo in più, e cioè un libro dedicato a Billy e Kid, un libro gioco dove racconteremo la genesi dei 2 personaggi, e addirittura potremo dare l'opportunità a chi lo compra, a chi lo vede, di utilizzare alcune pagine acetate per poter giocare anche durante la lettura. Ah, ma questo sì è mitico. Questa è Kid diventano vivi nelle case dei bambini. Quindi speriamo di farlo il prima possibile, ma ci stiamo lavorando con grande energia. Allora ragazzi, io direi ci vediamo a teatro quanto prima con Billy e Kid, anche con le tantissime altre novità che sicuramente non mancheranno. Perché ne abbiamo tantissime. Questa è il progetto Storie di Carta, ma poi abbiamo le pillole di legalità che vanno avanti, abbiamo Dante che va avanti, abbiamo tutti gli spettacoli altri, insomma, che stanno andando avanti, per fortuna. Per fortuna io sto qui sotto, i saluti li faccio poi collaterali, perché qui il distanziamento è necessario. Esatto. Il saluto finale lo devono fare però. Assolutamente sì. Intanto attimo. Grazie a 7 Gold, a voi pubblico che seguite da casa e ovunque voi siate, alla nostra bellissima Alessandra e al nostro camera che è lì dietro. Lo so che sembra un minatore, ma adesso vi faccio vedere perché. 3, 2, 1. Billy, hai visto? Che emozione! Sono stati bravi, A dire la verità, è proprio sì, capitano. Non pensavo, a dire la verità, che fossero così bravi Vi ho sentito. Scusa. I nostri registi. Billy, per ora è arrivato il momento dei Giabucicava!
sono il mio frutto preferito. Andiamo, capitano. Sì, ma io sono allergico agli ucciabucicaba. Non importa, allora lei popcorn. Io sono allergico ai popcorn. Allora lei pesce branzino. Sono allergico anche al branzino. Billy, chiudi quella bocca da trichecca. Va bene, capitano. A presto, amici.